C'è maledetti tutti quanti i generali, è colpa loro se la guerra si fa. Hanno gettato l'Italia nel lutto, per cento anni dolor ci sarà. Su fate in fretta, sparatevi al petto, che così almeno tutto quanto finirà. E non vedete che son poveretto, sulla mia tomba nessuno piangerà. Lo sparate, ma lo sparate cazzo, lo sparate, lo spregate i colpi per me, sono poveretto, sono un attore, un fallito, una merda. Che vergogna, che ignominia. Capitano, faccio aprire subito il fuoco su quel disartore. Sparate, fate fuoco, puntate, fuoco. Ma qui sparano tutti, aiuto, aiuto. Aprite il fuoco sullo scacchiere numero due. Tutte le postazioni, fuoco a volontà. Aiuto. Ma oltre i reticolati, e buttati nelle buche, non colpiscono mai lo stesso posto. Ma perché vi sparate anche voi? Ma che guerra è? Aiuto. Spadonina mia, aiutami, mi sei infigliato il culo. Generale maledetto. Mi sono andato fuori con le pizze che non tagliano nemmeno le unghie. Gesù, beato a te che le spine le avevi in testa. Gesù, aiutami, Gesù. Animo primo baffo, che tra poco e notte veniamo a salvarti. Sono tardi, sono troppo tardi. Andiamo. Ma andiamo. Aiuto, non è spaventato. Ma tranquillo, primo baffo. Non ti facciamo fare, prigioniero. Aiuto. Chi è? Chi sei? Aiuto. Chiunque sia, aiuto, soffro, aiuto. Casi. Se no, gli austriaci ci tirano. Ma sei tu, eh? Vigliaco, maledetto sciacallo. Vai a chiamare quella torre della tua amica, che mi toglie le spine dal culo. A noi mica ci servi tu. Io sono qui per i cavalli. Quali cavalli? Quelli di Frisia. Cosa te ne fai? Quando passa la guerra, ci tiro su una vigna. Dai su, agricolo. Toglimi le spine dal culo. Liberami. Cos'è? Ti sei offeso perché ti ho chiamato sciacallo? Non so neanche come ti chiami. Io mi chiamo Tomo II. E io mi chiamo Primo Baffo. Bel nome è tuo. Veramente bello. Nobile. Biblico. Mio papà per darmelo andò in chiesa. Eh sì. Ha aperto un libro. Ha visto il suo scritto Tomo II, che deve essere un grande re dell'antichità, e me lo guarda. Bravo. Bravo, dai. Toglimi le spine dal culo. Liberami, no? Casalingo. Eh. Siti libero. Cosa ci guadagno? Ma niente, fai un favore a un amico. Ma chi ti vuole come amico? Va bene, va bene, ho capito. Allora cosa vuoi? Un'asina. Ma come un'asina? Dove la do a prendere, l'asina? La rubi all'ospedale del campo. Sì, così mi beccano e mi fucilano. Allora, ragazzi. Ma no, ma no, dai. Va bene, va bene. Allora va bene per l'asina, eh. Dai. Va bene, guarda, mi ti libero. Se non ti mantieni, ti vedi a cercare e ti passo a fare la pissa con le ossa. Chiaro? No, mantengo, mantengo, te lo giuro. Aspetta, non ti muovere. Non ti muovere. Vieni su. Aia. Trasi, trasi, muovere. Di cura. Oh, che dolore. Di cura, di cura. Oh, che mal di denti. Porco maledetto, schifoso Iacob. Ciappa. Brutto bastardo. Au reso. Ciappa. No. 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 No.